Ciao bambini, anche oggi ci troviamo qui per una nuova lezione. Oggi volevo fare con voi i suoni dolci di G. Quindi la G sarà seguita dalla vocale e dalla vocale I. E avremo quindi G, G. Cominciamo a leggere. Io sono Gigi, la mia G ha suono dolce. La prima volta leggo piano, così voi seguite con il dito sul vostro libro di testo. Genio Gigi fa ginnastica. Aria lo invita alla festa. Gigi si prepara, mette il gel sui capelli e indossa un gilet. Ora lo rileggo in maniera più fluida, ok? Cercate adesso di concentrarvi sulla comprensione di quello che leggiamo. Genio Gigi fa ginnastica. Aria lo invita alla festa. Gigi si prepara, mette il gel sui capelli e indossa un gilet. Iniziamo subito. Allora, qui c'è un nuovo personaggio. Voi sapete che ogni volta che passiamo ad una consonante o ad un suono diverso, il vostro libro di testo ci propone dei nuovi personaggi, ok? Qui abbiamo il nostro genio Gigi. Cominciamo subito con delle domandine, le solite, a cui voi dovete cercare di rispondere, ok? Mentre io vi farò queste domande. Che cosa fa Genio Gigi? Chi lo invita alla festa? Come si prepara Gigi? A te piace fare ginnastica? Vi piace fare educazione motoria quando siamo a scuola con la maestra Ilaria o anche con l'esperto, Rivolto ai maschi, vi piace a voi mettere il gel sui capelli come Gigi, come Genio Gigi? Invece ora rivolto a tutti, maschi e femmine. A voi capita mai di pensare di proporre ai vostri amici dei giochi da fare insieme? Vi capita di invitare gli amici a voler giocare ad un gioco che voi proponete per divertirvi insieme, ovviamente. Allora adesso io vi ho fatto queste piccole domande come siamo soliti fare per riflettere un po' su quello che succede al nostro amico Genio Gigi. Scusate. Allora, innanzitutto osserviamo bene l'immagine, perché dall'immagine emergono già molte parole con i suoni dolci di G e G, ok? Guardate bene, sopra al tavolo abbiamo il gel, ok? Soffermiamoci anche sui dettagli delle immagini perché sono importanti, ci aiutano anche a dare importanza ai dettagli, appunto. Gigi cosa indossa? Una tuta di colore giallo. Ma oltre alla tuta gialla, anche gli orecchini ha gialli. Vedete? È un genio
quindi indossa anche gli orecchini. Ha il gel, come abbiamo visto, perché lui tiene molto alla cura di sé, soprattutto per le ricorrenze speciali, come magari uscire con gli amici e farli divertire. Dicevo, oltre alla tuta gialla, sopra indossa un gilet blu. Il gilet è questa specie di giacca senza maniche che di solito indossano i maschi, ma esistono anche dei gilet per le femmine. Poi osservate bene, dietro a Gigi compare un animaletto. Che animaletto sarà questo? Molti di voi lo conosceranno sicuro. È un geco che si arrampica, vedete, i gechi si arrampicano e vanno molto veloci sui muri, Poi davanti a noi invece abbiamo un vaso di fiori. E guardate un po' il nostro vaso di fiori, ha proprio dei fiorellini di primavera, ok? Abbiamo il girasole e abbiamo un altro fiore. Sapete dirmi che fiore è questo, bambini? È un giglio, va bene? Quindi la casa di Genio Gigi è molto curata. Anche lui, vedete, ama i colori dei fiori. Guardate la parete, rosa, piena di stelline. Adesso io vi chiedo di fare le solite pagine, ok, del vostro libro. Fate anche questa, la 122, dove dovete cerchiare, leggere e cerchiare G e G. A pagina 123 invece sono le solite esercitazioni che facevamo in classe. Nella prima cerchiare le parole che iniziano con G o G. Ok? Guardate che anche qui c'è un fiore. Ok? Provate a riconoscere di che fiore si tratta. Vedete se inizia con la G o no. Nell'esercizio 2 è la nostra mano con cui formiamo le sillabe e le parole. Nell'esercizio 3 dobbiamo completare la frase. Poi abbiamo pagina 125, perché la pagina 124 l'abbiamo fatta quando abbiamo fatto i suoni duri di G. A pagina 125 dovete completare l'esercizio 1 con i suoni sempre duri, scusate, dolci di G e G. Ok, vedete anche questo. Questo cosa sarà secondo voi? Guardate bene, È molto piccolo, è un animaletto piccolo piccolo. L'esercizio 2 invece si tratta di collegare le parole dallo stampato allo stampatello al corsivo e dice anche di cerchiare le doppie. Allora, noi le doppie ancora non le abbiamo affrontate, ma sicuramente ve l'ho accennato e sapete che le doppie sono tutte quelle parole dove il suono, nel momento in cui si pronuncia, diventa più forte. Quindi all'interno della parola, questo è un esercizio di ascolto, sentiremo che quella lettera diventa più forte, ma nella scrittura lo vediamo perché aggiungiamo una consonante a quel suono, quindi diventano due, vedete? Quindi le doppie cerchiate tutte quelle parole dove ci sono due consonanti uguali vicine. L'esercizio 3, invece, si tratta di completare la frase e poi di rileggerla. Allora, io per oggi vi lascio, oggi vi lascio questo esercizio, quindi pagina 122, 123 e 125. Poi
Alla prossima lezione approfondiremo i suoni dolci di G e G. Vi auguro buon lavoro e ci sentiamo per la prossima lezione. Ciao bimbi!